Ciao a tutti! Ciao Sisley! Guardami, ho una cosa nell'occhio! Mizzica! Io vengo da te! Non fare il video! Per il miele! Ah, per prendere il miele! Certo! Certo! Non le vengono! Oh, la mia! La mia! Il mio amore! Certo! Il mio amore! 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 e e e e e e e come come e Quasi? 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 Quasi tagli? Cagli, di brocette, c'è la dito Cascada La montagna Quasi tagliare Quasi tagliare Quasi tagliare Quasi tagliare Quasi tagliare Quasi tagliare Una volta in Tunisia mi hai fatto salire sulla sinessano caduta Che maesciato che ha visto Angeletta, vado a rifazzare Si giravo, si giravo Ma ci ma ci Buongiorno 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 Dici che sei una bella cica Grazie Offici Tu Facilare Ou Quasi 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 è il pane di tafarnut tafarnut un po' di agno questo è di cotelette di agno grigliere di tomate è di tagine di agno e di agno l'altra tagine è di tagine è di tagine in piazza perciò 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 un po' di cos'è in stiamo guardando questi tajin siamo qua un gruppo di viaggiatori si è creata a caso questa questa esperienza in questa africa del nord si sentono odori forti poi dopo un secondo senti altri senti in vacanza questa temperatura così bella a me piace tanto viaggiare quindi sono così all'avventura faccio una cosa poi ne faccio un'altra un po allontanati rispetto ricca ricca amico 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 giuseppe è grande è poco scettissimo il caffè per pepe pepe per ciccio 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 in maroc e vivi l'italia raja nitrit khania taroc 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 ma siamo poi avuto un po di voi cadere niente che ci siamo cadere ci siamo cadere uno Sì, però questa cosa mi potrebbe fare al contrario, con lui comunque partecipa perché se no non vale. Non si ingrossa. Non si ingrossa, non si ingrossa, non si ingrossa. Non si ingrossa, non si ingrossa. Non si ingrossa, non si ingrossa. Non si ingrossa, non si ingrossa, non si ingrossa. Non si ingrossa, non si ingrossa. Non si ingrossa. Non si ingrossa, non si ingrossa.